Dal diario di Santa Faustina Kowalska, pagina 740 O Spirito di Dio, Spirito di verità e di luce, dimora in me stabilmente con la tua divina grazia. Il tuo soffio disperda le tenebre e nella tua luce si moltiplichino le opere di bene. O Spirito di Dio, Spirito di amore e di misericordia, infondi nel mio cuore il balsamo della fiducia. La tua grazia conferma nel bene la mia anima, dandole una forza invincibile, la perseveranza. O Spirito di Dio, Spirito di pace e di letizia, che dai sollievo il mio cuore assetato, riversandovi la sorgente viva dell'amore di Dio, e lo rendi intrepido per la battaglia. O Spirito di Dio, ospite amabilissimo della mia anima, desidero da parte mia esserti fedele, sia nei giorni lieti, sia nello strazio delle sofferenze. O Spirito di Dio, desidero vivere sempre alla tua presenza. O Spirito di Dio, che penetri nel mio essere da parte a parte, e mi fai conoscere la tua vita divina etrina, e mi sveli i misteri della tua essenza divina. Unita a te, viverò per l'eternità.